Vai, sulla cravatta, guarda, non ci tengo, mai, non la porterò mai, solo se moro sulla barra ma potete mettere che sto fermo Finché campo, per strozza, dopo devo mangiare E' bello, guarda, proprio bello, anche la moglie, cioè no, la moglie da più, adesso con tutto il rispetto, scusa Ti sta male, tu, figlio, no, sta male